Quel corvo che volò sopra di noi e si inavissò nel pensiero agitato di una nuvola vagabonda il cui grido, come una corta lancia, percorse tutto l'orizzonte porterà la notizia di noi in città Tutti sanno, tutti sanno che tu ed io da quel pertugio freddo e tetro intravedemmo il giardino e da quel ramo ameno e impervio spiccammo la mela Tutti temono, tutti temono ma tu ed io ci unimmo con la luce, l'acqua e lo specchio e non tememmo Io non parlo di un fragile legame tra due nomi né di un vincolo nelle pagine lise di un registro Io parlo dei miei voluttuosi capelli e degli ardenti papaveri dei tuoi baci dell'intimità clandestina dei nostri corpi e della nostra nudità che riluce come le squame dei pesci nell'acqua Io parlo della vitalità argentina di un canto che una piccola fontana intona all'alba Una notte domandammo alle lepri selvatiche in quella foresta verde e frusciante alle conchiglie copiose di perle in quel mare agitato e freddo e alle giovani aquile in quel monte straniero e trionfante Che si deve fare? Tutti sanno Tutti sanno Noi abbiamo penetrato il freddo muto sogno dei Simorg Cogliamo la verità nel piccolo giardino nell'espressione timida di un fiore anonimo e l'eternità in un momento senza fine quando due soli si fissano l'un l'altro Io non parlo di sussuri timorosi nel buio Io parlo di luce del giorno e di finestre aperte di aria fresca di un forno nel quale bruciano cose inutili di terra resa fertile con un'altra cultura di nascita di evoluzione di orgoglio Io parlo delle nostre mani innamorate che hanno gettato al di sopra delle notti un ponte foriero di profumo di luce di brezza Vieni nel prato nel prato aperto e invocami attraverso i sospiri del fiore di seta come la gazzella e la sua compagna Le tende traboccano celato odio e le candide colombe dall'alto della loro torre bianca fissano in basso la terra Una finestra per vedere Una finestra per sentire Una finestra che come bocca di un pozzo giunga in fondo al cuore della terra e si apra lungo questa continua grazia azzurra Una finestra che nel favore notturno del profumo di nobili stelle trabocchi di piccole mani della solitudine e da lì potremo invitare il sole all'esilio dei gerani Mi basta una finestra Vengo dal paese delle bambole sotto l'ombra di alberi di carta nel giardino di un libro illustrato dalle stagioni secche dell'esperienza arida dell'amicizia e dell'amore dai sentieri polverosi dell'innocenza dagli anni fiorenti nelle pallide lettere dell'alfabeto da dietro i banchi di una scuola malsana quando i bambini ormai sapevano scrivere sulla lavagna la parola pietra gli stormi confusi volarono dai vecchi alberi Vengo dal cuore fra le radici di piante carnivore e la mia testa ancora trema all'urlo terribile di una farfalla crocifissa sull'album con uno spillo Quando la mia fede era impiccata alle fragili corde della giustizia e in tutta la città facevano a pezzi il cuore dei miei occhi quando soffocarono con il fazzoletto nero della legge gli occhi infantili del mio amare e dalle tempie pulsanti della mia speranza sgorgavano fiotti di sangue quando la mia vita ormai non era più nulla nulla se non il tic-tac di un orologio capì che dovevo amare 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 follemente mi basta una finestra una finestra nell'ora dell'intesa dello sguardo del silenzio adesso l'albero di noci è talmente cresciuto che spiega le sue giovani foglie la presenza del muro chiedi allo specchio il nome che ti salverà la terra che freme sotto i tuoi passi non è più sola di te stessa i profeti del nostro tempo hanno forse portato le scritture della rovina queste esplosioni continue e le nuvole sporche sono forse l'annuncio di un canto sacro tu amico tu fratello tu che hai il sangue mio stesso quando arriverai sulla luna scrivi la storia della strage dei fiori sempre i sogni si infrangono dall'alto e muoiono io annuso il quadrifoglio che spunta sulla tomba di antichi sensi la donna che divenne polvere nel sudario dell'attesa e del pudore era forse la mia giovinezza salirò di nuovo io per le scale della curiosità per salutare il buon dio che cammina sul tetto di casa sento che il tempo è trascorso sento che è un istante la mia parte tra le pagine di storia sento che il tavolo è il pretesto di una pausa tra i miei capelli e le mani di questo triste sconosciuto parla parla con me esiste forse qualcuno che conceda a te il suo corpo caldo ed a te non desideri altro che sentire la vita che scorre parla parla con me salva al riparo della mia finestra sono amica del sole parla Grazie a tutti.